Ecco, quindi lo Sprissetto Ho già individuato. è il luogo, Allora, è il titolo giusto. curiosità da Basso Polesano. Sì. Cos'è? Aspetta che la signora ci sta oscurando la telecamera, ma vogliamo Ma la bene lo signora stesso. Grazie. Signora. Cos'è successo? Rovigo, questo assessore, Candy, come si chiama? Si chiama Nello Kendi. Candy, che mi contesta il sindaco. Nello Kendi è un consigliere comunale di Rovigo, è un consigliere comunale non giovanissimo, nel senso che ha quasi la mia età, è in consiglio comunale da molto tempo, un uomo molto esperto. Lui è della maggioranza del sindaco e se ha lanciato un messaggio di questo genere, il messaggio è molto chiaro, potremmo dire subliminale, ma in realtà è molto chiaro. Vuol dire, sindaco, guarda che noi del PD siamo qui e tu senza di noi non puoi fare quello che vuoi. Ecco il vero, perché l'argomento... Vai, mi piacciono questi retroscena qua, perché tu li sai tutti. Cioè lui dei retroscena è il padrone. L'esperienza di vecchio lupo. Sì, di vecchio democristiano, di vecchio lupo. Piano, ragazzi, democristiano sì, ma no vecchio. Però, Lo chiamavano la volpe di Rovigo. Il messaggio è molto chiaro, perché l'argomento, perché si è arrabbiato Candy? Candy dice al sindaco, piano, condividere le scelte. Se il principio se il termine è giusto, se l'azione è giusta in termini... Ti sono venuto a prendere? No, è un'ambulanza. È un'ambulanza. Speriamo che la salute continui. Toccandoci le parti dovute. Lì Candy dice, tu sindaco devi ascoltarci, solo che lo dice di una cosa che è una grande prerogativa del sindaco e basta, cioè il segretario generale del comune capoluogo, se lo sceglie il sindaco perché ha con lui un rapporto personale, quindi che la cosa debba essere condivisa, diciamo che ha voluto parlare a nuora perché suocera intenda. Ecco l'azione di Candy, un avviso, un coso giallo, un cartellino giallo. È tipo una mossa renziana? No, Renzi è sempre stato più diretto. Infatti, sì? In questa settimana Renzi ha lasciato il PD, lasciando tanti di stucco, e quindi vediamo. Ecco, sicuramente il sistema politico italiano e il sistema politico sia del centrodestra che del centrosinistra, dopo la nascita del governo di Conte bis, Conte 2 e l'uscita di Renzi, non si metterà in moto un'azione a effetto domino che farà in modo che tutto non sarà più come prima. Ecco. Assolutamente. Di questo ne parliamo domani. Va bene? Di questo ne